Saludos, bienvenidos una vez más a ETI para ti. Ahora me encuentro en una cabina de un teleférico directo para ir a esquiar. Bueno, diría yo, pero en realidad estoy en casa Airbnb en el corazón de Milán. Una iniciativa con motivo de los Juegos Invernales o de los Juegos de Invierno Milano Cortina. Casa Airbnb se presenta como un espacio acogedor, donde la atmósfera alpina y la elegancia milanesa se fusionan para mostrar la hospitalidad italiana a viajeros de todo el mundo. 4 espacios, cada uno con su propia identidad. Interactúan entre sí, creando una experiencia única. Ahora vamos a pasar de una vez a nuestro segmento ¿Sabías qué? En ¿Sabías qué? Curiosidades de las abejas. Las abejas son insectos sociales fascinantes, esenciales para el ecosistema. Aquí te dejamos algunos datos curiosos. Tienen 5 ojos, poseen 2 ojos compuestos grandes para la visión y 3 ojos simples en la parte superior de la cabeza para detectar cambios de luz. Bailan para comunicarse, utilizan la danza de la abeja, movimientos específicos para indicar a sus compañeras la dirección y la distancia de las fuentes de alimento. La abeja reina puede vivir hasta 6 años, mientras que las obreras solo viven desde unos 45 a 85 días. Ven en ultravioleta e infrarrojo, pero son incapaces de ver el color rojo. La miel es eterna debido a su acidez y bajo contenido de agua. La miel natural no tiene fecha de caducidad y se han encontrado muestras comestibles en tumbas egipcias. Mueren tras picar. Cuando una abeja obrera pica a un mamífero, su agujón se desgarra debido a que tiene forma de arpón, causándole la muerte. Son trabajadoras incansables. Una sola abeja puede visitar hasta 7,000 flores al día para recoger néctar. Aunque conocemos la abeja melífera, existen más de 20,000 especies diferentes de abejas en el mundo. Esta semana nuestro chef Iván Kriviu nos trae una receta que combina los sabores dulces con los salados. Vamos a ver de qué se trata. Una mela, ma provate a indovinare che cosa facciamo oggi con solo una mela. Uno strudel dolce e salato. Andiamo a vedere come si fa. Dai! Gli ingredienti sono una mela, stracchino, burro, uvetta sultanina, pasta brisée o pasta sfoglia. Prendiamo la mela, la laviamo sotto acqua fredda, la sbucciamo e la tagliamo tutta a cubetti. In una padella aggiungiamo una noce di burro, aggiungiamo la mela e la facciamo croccantizzare. Aggiungiamo l'uvetta sultanina che precedentemente abbiamo ammollato in acqua tiepida. Appena la mela è morbida, la mettiamo in una bacinella e aggiungiamo lo stracchino. Lavoriamo con un cucchiaio fino a creare una crema morbida. Tagliamo la pasta a spicchi, aggiungiamo al centro un po' di farcia e arrotoliamo come se fosse una piccola brioche. Spennelliamo di uovo i nostri piccoli strudel e mettiamoli in forno a 180 gradi per 10-15 minuti. A questo punto gli strudel sono pronti. Se volete dargli un tocco gourmet, gli potete aggiungere un filo di miele. E buon appetito! Eccoci qui, lo strudel dolce salato, dolce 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 come il miele, come ETI para ti. Alla prossima! La dictadura ha sido un tema recurrente en el cine, proporcionando un rico trasfondo para explorar la opresión. Esta semana, Luis Alberto Jiménez, nuestro experto en cine, nos hablará de películas de dictadores. El mundo está revolucionado y hay conflictos internacionales en muchos países. Además, en varios rincones del planeta no hay una verdadera democracia. Por ello, hoy hablaremos de películas sobre dictaduras,
algunas basadas en casos reales y otras inventadas, pero todas hechas con el propósito de que no se repita ese abuso de poder. Empezamos por El gran dictador, que dirige y protagoniza Charles Chaplin. Sátira feroz del nazismo, nos presenta a un barbero judío que se parece mucho al dictador de un país llamado Otomania. Cuando ambos intercambian los papeles, asistimos a momentos divertidos, pero en el fondo está criticando la situación general de los países sin libertades. La historia oficial, con Héctor Alterio y Norma Aleandro, nos lleva al final de la dictadura argentina en 1983. Allí, una profesora de historia empieza a tomar conciencia de lo que ha ocurrido en su país, y cuando ve los turbios asuntos de su marido y conoce a una abuela de Mayo que busca a su nieta, empieza a dudar de la veracidad de lo que dice el gobierno. El último rey de Escocia, protagonizada por Forest Whitaker y James McAvoy, nos traslada a la Uganda de Idi Amin, que gobierna de forma despiadada. Cuando llega un doctor escocés al país, con el tiempo es nombrado médico personal del dictador. Es entonces cuando comienza a descubrir la verdad sobre lo que está ocurriendo en Uganda. La República Dominicana tiene la fiesta del chivo, que se basa en la famosa novela de Vargas Llosa. Isabella Rossellini, Tomás Millán y Juan Diego Botto son los protagonistas de esta historia que revive una época dura y opresiva de la dictadura de Rafael Trujillo, en la que una joven vuelve a su país para asistir a los últimos días de su padre a punto de fallecer. Finalizamos con El dictador, una comedia negra que satiriza los estados totalitarios, protagonizada por Sacha Baron Cohen y Ben Kingsley. El dictador de un país imaginario ubicado en África tiene que viajar a Nueva York para intentar que las Naciones Unidas acepten a su país como uno más y que no le tachen de opresor. Terminamos con una frase de la película El gran dictador, en la que Chaplin, en el papel del barbero judío, nos dice una gran verdad sobre los tiranos que, pese a decirla hace muchos años, sigue de gran vigencia, y que dice: los dictadores son libres solo ellos, pero esclavizan al pueblo. Hasta el próximo día. Alessandro Canel nos lleva esta semana al fascinante mundo del whisky, una bebida antigua muy apreciata. Veamos. Ciao, questa settimana torniamo nel mondo dei distillati e parleremo di whisky, in particolar modo della sua degustazione. Ora iniziamo con la degustazione, quindi ci serve uno spazio tranquillo, in cui sarà più facile che riusciate a fare delle associazioni sensoriali rispetto a quello che state sentendo nel whisky. State bene tranquilli o mettete della musica leggera in sottofondo. Come bicchiere il modello migliore che mi sento di suggerire è il Glencairn. Versateci un po' di whisky, chiudete gli occhi e iniziate la degustazione, quindi prima la parte olfattiva. Pensate a cosa evoca in voi quel profumo che ricordo fa riemergere, aspettate che altre note arrivino, agitate leggermente il bicchiere per estrarre poi nuovi aromi e annusate ancora. Ora passiamo all'assaggio, quindi prendetene un sorso, chiudete la bocca e lasciate che il whisky scorra sulla lingua. Prendete un altro sorso, fate in modo che il whisky si diffonda in tutta la cavità orale e iniziate a masticarlo lentamente. Continuate ad annusare, assaggiare ancora e pensate a quali aromi e sapori vi vengono in mente. Ma soprattutto cercate di capire se vi piace quello che avete provato. Nel caso la sessione di degustazione a cui state partecipando preveda più assaggi, ci sarà sicuramente un momento in cui sarete, passatemi il termine, un po' saturi e sarà necessario rinfrescare i sensi. E in questo caso vi tramando un trucco che lessi in un libro di Lew Bryson. Ossia, Lew raccontò una storia in cui spiegava che
durante una sessione di degustazione osservò un suo collega alzare il braccio e annusarlo vicino alla piega del gomito contro la manica della camicia, inalando energicamente col naso. Sostanzialmente stava annusando se stesso, quindi l'aroma di base della sua pelle e il profumo familiare dei suoi vestiti. Questo insieme di profumi molto familiari e sempre intorno a lui era effettivamente la sua base di partenza. Gli serviva per azzerare il naso e quindi poter riprendere una nuova sessione di degustazione. Allora, parlando di degustazione di whisky, è d'obbligo anche parlare di diluizione dello stesso con acqua. A chi reputa la diluizione un peccato, si contrappone l'idea di chi invece pensa che qualche goccia d'acqua versata nel whisky possa favorirne la degustazione. Quindi il mio consiglio è di non rimanere legati a certe opinioni. Dovete testare le varie correnti di pensiero e adottare l'eventuale aggiunta d'acqua a vostro piacimento. Potreste ad esempio provare ad annusare un whisky liscio o diluito per percepire l'effetto della diluizione stessa. L'acqua dovrebbe liberare profumi che sono incatenati quando nella soluzione c'è molto etanolo, ma attenzione che potrebbe anche sprigionare degli aromi spiacevoli, ad esempio quelli derivati dai composti solforati. Inoltre sappiate aspettare, perché il whisky dopo alcuni minuti riuscirà a stupirvi, perché cambierà. Poi ovviamente ci si chiede whisky con o senza ghiaccio. La risposta è dipende. Dipende innanzitutto dove lo state degustando. Se fossi in Alaska del ghiaccio sinceramente ne farei volentieri a meno. Se fossi invece a Punta Cana nella Repubblica Dominicana sinceramente un cubetto lo metterei anch'io, ma mi raccomando che sia un bel cubettone di ghiaccio e non invece quello tritato che tenderebbe a sciogliersi, quindi andandomi a diluire il whisky, cosa che in alcuni casi non sarebbe gradita. Comunque concludo chiedendovi la massima attenzione all'uso sia del ghiaccio che delle palline metalliche eccetera, perché messi nel freezer potrebbero assorbire odori che andrebbero poi ad alterare il profilo aromatico olfattivo del nostro distillato. E brindando alla vostra salute vi invito a scrivere nei commenti se volete venire a fare aperitivo con noi. Sto scherzando. E no, a parte gli scherzi, iscrivetevi al canale di ET Parati. Alla prossima settimana, ciao! Gracias por acompañarnos a explorar Casa Airbnb. Es todo por esta semana. Recuerden de suscribirse, darle like y activar las notificaciones. Nosotros estaremos de nuevo con ustedes la próxima semana. Bye.